Epona è uno strumento di intelligenza artificiale che consente di monitorare l'andamento del mercato immobiliare residenziale in più di 40 città italiane e attraverso degli algoritmi di machine learning e di intelligenza predittiva consente a banche, investitori, sviluppatori e fondi immobiliari di prevedere e massimizzare il valore degli investimenti immobiliari.